Decima corsa, premio Enjoy Win, distanza lunga dei 2460 al primo nastro, cavalli di categoria F, al secondo cavalli di categoria D. 1 Rowan Pest TFT Sandro Miraglia, 2 Tresor ZS Federico Esposito, 3 Tilde Matti Emanuele Ossani, 4 Titanium Thor Maurizio Cheli, ritirato il 5, 6 Simon Barboy Roberto Andreghetti, 7 Oscar Benal Vincenzo Piscoglio, 8 Senator Rock Edoardo Baldi, 9 Victor Trio Marco Stefani, 10 Zirobi Spritz Andrea Farolfi, 11 Topolo P, Antonio Di Nardo, 12 Ric del Duomo, Francesco Pettinari. Cavalli agli ordini dello starter. Pronti? 1, 2, 3. Buono il segnale. Partito molto bene Rowan Pest TFT al pari del Sauro Titanium Thor. Parlano Sandro Miraglia e Maurizio Cheli. Alla fine 7, passa Oscar Titanium Thor al Benal, comando su Rowan Pest squalificato. TFT. Intanto c'è l'errore di Oscar Benal. Titanium Thor in vantaggio su Rowan Pest TFT. Poi vediamo in terza posizione lungo la corda il 2 di Tresor ZS. Ora Sandro Miraglia va a chiedere strada e la ottiene e passa al comando dopo 400 metri passati in 32. Quindi nuovo battistrada, Rowan Pest TFT, Sandro Miraglia, Titanium Thor seconda alla corda davanti a Tresor ZS. Poi vediamo Tilde Mati. Tanto i 600 vanno via in 45 secco, passaggio davanti alle tribune con in vantaggio Rowan Pest TFT davanti a Titanium Thor, Tresor ZS, di fuori vediamo il 9 di Victor Trio che si trascina l'8 di Senator Rock, poi Topolo P, 15-3 qui davanti alle tribune, il primo giro va via in 1 minuto e 3 decimi, natura abbastanza costante da parte della figlia di Let's Go, l'allieva di Lorenzo Baldi con il sulky Sandro Miraglia, che arriva al primo chilometro in 1.16.1. Titanium Thor sempre lì secondo alla corda davanti a Tresor ZS, poi Tilde Mati. All'esterno avanza gradatamente Victor Trio trascinandosi Senator Rock, frazione di là in 15.2. Sulla curva sempre Rowan Pest TFT in vantaggio su Titanium Thor, Tresor ZS alla corda davanti a Tilde Mati. Vediamo la curva passata ora dall'allieva di Sandro Miraglia in 15.6. Secondo passaggio davanti alle tribune, posizioni ormai cristallizzate con Rowan Pest TFT, poi la pariglia Titanium Thor, Victor Trio, Tresor ZS, Senator Rock, Tilde Mati, quarta alla corda con ai fianchi Topolo P, poi in coda Ric del Duomo. 14,5 qui davanti alle tribune, ritmo sempre costante da parte di Rowan Pest TFT. Victor Trio nonostante il ritmo avanza e ora al sulky della battistrada, curva passata in 15.2, sempre Titanium Thor, seconda alla corda, Tresor ZS accenna a spostare Topolo P, ma trova l'anticipo di Senator Rock, si lancia dalle retrovie anche Ric del Duomo, ancora retta di là passata in 14.6, ancora in vantaggio la figlia di Let's Go che cerca di reagire a tutti gli attacchi, Victor Trio di fuori scoperto, poi Senator Rock che avanza a 250 metri alla conclusione, ancora in vantaggio la femmina che passa l'ultima curva in 15.3, retta d'arrivo, ancora tutto da giocare, si lancia al largo di tutti Topolo P, si arrende Rowan Pest di dentro Titanium Thor, ma al largo di tutti Topolo P che però di dentro Titanium Thor, arrivo strettissimo e forse Titanium Thor, il Sauro di Maurizio Cheli, mette tutti d'accordo e riesce a vincere. Dopo aver infilato di dentro il retta d'arrivo ha preso l'open stretch su Rowan Pest TFT, ma alla fine è riuscito a battere Topolo P che era finita forte a centropista. Rivediamo la retta d'arrivo con il Sauro da Love You che si distende, ci prova Topolo P ma Titanium Thor riesce a mantenere un baffo di vantaggio e passa primo sul palo davanti a Topolo P, mentre per il terzo è Tresor ZS su Senator Rock. Quindi la vittoria di Titanium Thor, Maurizio Cheli,
alla guida al training i colori di Sabrina Parussati. Ed è tutto per la giornata di oggi all'ippodromo Arcoveggio. L'appuntamento è per domenica prossima.